Nel luogo dell'ombra, che non importa il tempo, si intrezza l'anima avvolute di millenari olivi e il suono franto di mare porta conchiglie, piene, svuotate, sonore. Lì si infrange il sogno del Nautilus, lì nascono le muse e vibra l'anima, canta e si incanta all'ombra del tempo, mite e fermo e vittorioso. Batte, rimbomba e percuote le porte il cuore, caverna di sangue e linfa, nascita, morti, tutto, nulla, infinito artore.